Eccoli appena sfornati i roccocò napoletani di Natale. Un biscotto tarallo dolce con all'interno mandorle tostate e tanti aromi naturali, di cui il pisto. Che cosa sarà mai questo pisto? Nessuno lo conosce, tranne in Campania. Andiamo a vedere che cos'è il pisto e come renderli sia morbidi che croccanti, cioè normali come si mangiano a Napoli, in questa lavorazione fatta totalmente in casa a mano. Andiamo a fare questi roccocò. Per iniziare a fare i roccocò dobbiamo sapere prima che cos'è il pisto. Il pisto non è altro che un insieme di spezie come chiodi di garofano, cannella, coriandolo, anice stellato, qualcuno mette anche il pepe all'interno, fatto quasi nelle stesse proporzioni e si ottiene il pisto, ma di solito si trova direttamente, almeno nella zona di Napoli e in Campania, si trova, mi dicono anche al nord, nei supermercati come bustina, così come trovate l'ammoniaca e altri ingredienti per la pasticceria, sempre nel reparto pasticceria. Quindi, detto che cos'è questo benedetto pisto, che nessuno lo sa giustamente, è questo insieme di spezie che è proprio, diciamo, l'aroma caratteristico dei roccocò napoletani. Quindi adesso possiamo proseguire con l'impasto. Vi ricordo che la pasta arancia usata in questo video vi lascio il link in descrizione per realizzarla. Ovviamente non è altro che arance tritate cotte sul fuoco o potete tritare direttamente le arance candite. Quindi proseguiamo con l'impasto. La prima cosa, andiamo a riscaldare le mandorle non proprio tostate, solo riscaldarle a temperatura di 180 gradi in forno, giusto 5 minuti. Mettiamo le mandorle in una teglia con forno preriscaldato a 180 e andiamo a scaldare le mandorle per 10 minuti. Quindi il roccocò è caratterizzato dal pisto, che sarebbe chiodi di garofano, cannella, noce moscata, coriandolo, c'è anche chi mette il pepe, ma nel pisto c'è tutto compreso. Quindi per fare la pasta di arance prendiamo 60 g di cubetti canditi e li vado a frullare, avendo così la pasta di arance, vedete, bella sottile, fine, con un mixer. Oppure potete fare la pasta di arance naturale, come vi faccio vedere io. Vi lascio il link in descrizione per realizzarlo, come ho realizzato già altre volte nel roccocò. Quindi pasta pronta, possiamo fare l'impasto. Quindi in un recipiente mettiamo l'acqua, mettiamo lo zucchero e formiamo questo sciroppo con gli aromi, ossia pisto, oppure se avete messo cannella, chiodi di garofano, eccetera eccetera, comunque 10 grammi. Mettiamo un cucchiaino di cacao amaro perché mi piace un po' più scuretto, solo con il pisto viene troppo chiaro, bianco. Quindi mettiamo anche una bustina di vanillina, se avete la vaniglia mettete un cucchiaino di vaniglia, e la pasta di arance. Quindi mettiamo anche l'ammoniaca per dolci, andiamo a schiacciare un po' perché a volte ha dei grumi all'interno, delle palline, si vanno a schiacciare e mettiamo all'interno. Quindi l'ammoniaca si potrebbe sostituire con lievito per dolci, ma non è la stessa cosa, perché il lievito per dolci è un'altra composizione. Quindi mandorle bollenti, le mandorle bollenti non solo per far sciogliere lo zucchero nello sciroppo, ma anche per togliere l'umidità nelle mandorle, farle essere più asciutte, così quando poi vanno nell'umidità almeno sono già un po' asciutte. Quindi si tosteranno in forno insieme al roccocò. Quindi sciolto bene, vedete, vado a girare per circa 2-3 minuti. Le mandorle bollenti hanno fatto sì che si scioglie bene il tutto e inseriamo alla fine la farina, una farina 00 debole, va benissimo una comune, anche una marca diciamo un po' più così, che non ha una forza troppo, non deve essere forte comunque questa 00, altrimenti abbiamo un roccocò poi elastico, non va bene, deve essere debole. Quindi andiamo a mescolare con le mani, non deve essere bollente ovviamente, se no ci scottiamo, mentre quando abbiamo girato già in precedenza si va a raffreddare un po' il composto, però è sempre caldo. Quindi giriamo bene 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 fin quando non si assorbe tutta la farina, vedete, avendo un impasto abbastanza molle, quindi ilavorabile. Lasciamo stare così, vado a pulire le mani, non buttiamo niente perché tutti questi ingredienti sono abbastanza costosi, quindi è peccato. Io non butto mai niente, mi vado a pulire le mani, vedete, in modo molto minuzioso. Lasciamo stare così. Adesso giustamente l'impasto così è molto molle, quindi aspettiamo fin quando non si asciuga un po'
per metterlo sul tavolo. Ci vorranno circa 15-20 minuti. Quindi vedete, dopo circa 30 minuti l'impasto già è più malleabile e si sta restringendo, perché poi il raffreddamento si va a restringere ed asciugare. Mettiamo il tutto sul tavolo. Quindi metto sul tavolo girando ogni 5-10 minuti, in tutto ci vorranno un'oretta e mezza per asciugarsi questo impasto. Dice, vabbè Simone, perché non potete mettere un po' di acqua in meno? No, l'acqua serve proprio perché questo biscotto deve essere, diciamo, con le sue caratteristiche principali. Quindi vado anche a girare, poi vedete, l'ho schiacciato, poi l'ho rigirato, quindi facciamo questo per più o meno un'oretta, fin quando l'impasto, vedete, non risulta poi ben fermo. Quindi dopo girato e rigirato l'impasto del roccocò, ovviamente si è raffreddato bene, adesso si possono fare i pezzi. Quindi io faccio tutto a mano sul tavolo. Quindi quando l'impasto, vedete, risulta bello, malleabile, duro, che non si va a sedere sempre sul tavolo, altrimenti non va bene, si separa dalle mandorle, è pronto. E ricaviamo circa 20-22 pezzi da 80 grammi ognuno. Li andiamo a pesare perché singolarmente, altrimenti poi quando andiamo a infornare un roccocò sarà pronto e quello più grande non è pronto ancora. Quindi la pasticceria ha anche un po' di precisione, la bilancia ce l'abbiamo tutti in casa, 80 grammi per ogni pezzo e l'affare è concluso. Quindi mettiamo un po' di farina per lavorare, formiamo delle palline e andiamo a mettere in teglia da forno, con forno preriscaldato a 180, già possiamo accendere il forno, e formiamo i classici roccocò. Quindi un bel bastoncino lungo e formiamo un foro bello grande all'interno che determina bene la cottura. Se facciamo un foro piccolo si va a chiudere e rimarrà umido all'interno. Allora, da premettere che la caratteristica del roccocò è quello che fa il rumore quando si va a spezzare, perché si deve anche, c'è chi piace di mettere il roccocò in un liquore, in una vermouth o strega o rum o qualsiasi cosa. Mentre in questo video vi faccio vedere anche che con la cottura anticipata, non prolungata, il roccocò rimane morbido per le persone ovviamente che non hanno possibilità di permettersi di mangiare il roccocò troppo duro. Quindi a me sono usciti circa 20-22 pezzi, 2 teglie da 9 più altri 2 o 3 fuori mano. Adesso spennelliamo il roccocò con un uovo intero più un tuorlo per dare proprio quel colore esternamente classico del roccocò. La doratura determina anche il colore del roccocò. Ci sono tanti roccocò che li vedo molto bianchi, diciamo a qualche parte che non viene il colore, mentre guardate, facciamo un uovo e un tuorlo, un pizzico di sale, andiamo a sbattere, magari anche con un mixer potete frullare il tutto per togliere il nervo dell'uovo e andate a dorare ancora meglio. Quindi doriamo bene in tutte le parti laterali, al centro non facciamo formare molta frittatina, che a volte l'uovo cade, vedete, come nel mio caso, però poi dopo lo vado a togliere e lo vado a estrarre con un pennello asciutto. Quindi doriamo bene il tutto e facciamo stare così per circa 10 minuti, un quarto d'ora, il tempo che vado a toccare, vedete, con un dito e vado a vedere che non è attaccoso, non si attacca il dito sulla doratura, quindi vado a fare la seconda passata. Nel frattempo, comunque, il forno è arrivato già a 180 gradi a temperatura per infornare il roccocò. Adesso i roccocò si possono infornare alla temperatura di 180 gradi, poi durante la lavorazione e la cottura vi indico come farli morbidi e come farli classici, quelli là duri. Quindi inforniamo a 180 gradi. Quindi inforniamo a 180, forno ventilato per i roccocò morbidi per 12 minuti. Dopo 12 minuti vediamo che il colore è anche più chiaro che quando sono morbidi. Vado a staccare e tolgo uno dalla placca per farvi vedere la differenza. Poi per gli altri sono stati altri 8 minuti, in tutto 20 minuti, gli altri 8, e voilà, vado a cuocere tutto perché io ho tolto solo uno morbido, perché in casa non piacciono morbidi ma piacciono duri, cioè classici. Quindi vi faccio vedere questo, si sente che quello là classico
tolto dopo 20 minuti, mentre questo ha dato il colore anche più chiaro, guardate, è malleabile, morbido per mangiare per le persone ovviamente che piace più morbido e non lo vogliono duro. Quindi è tutta una questione di cottura, non è una ricetta di roccocò morbido o no, è una questione di cottura. Guardate all'interno che spettacolo. Allora, da premettere che il roccocò originale è quello duro, cioè che fa pa quando si stacca così. Non deve essere proprio esageratamente duro, però deve fare il suo rumore, quindi è l'originale. In questo video vi ho fatto vedere anche come si fa. Quello là morbido è una questione di cottura, l'ho detto anche in altri video, quindi guardate, morbidissimo, proprio per le persone che non hanno disponibilità con la masticazione croccante. Quindi io me lo vado a mangiare, questo è un prodotto tipicissimo natalizio, non lo so come è uscito questo nome roccocò, con l'accento sulla O, quindi è un nome abbastanza ironico questo dolce, però fa la sua presenza sempre sulle tavole natalizie napoletane in tutti i laboratori e pasticcerie e sulle tavole napoletane e anche diciamo al nord dove vanno a comprare, perché comunque li fanno in casa e qualche pasticceria che si trova diciamo fuori dalla Campania e da Napoli li produce a Natale perché sono veramente uno spettacolo. Io li mangio. Proprio il sapore di Natale a Napoli. La caratteristica di questo dolce è il pisto all'interno. Il pisto all'interno che vi ho indicato anche come si fa in casa se non lo trovate nei supermercati, già bello e fatto. Quindi l'arancia fa la sua parte e fanno sì che questo dolce ha un suo aroma particolare. Pensate che ogni volta che mi trovo per strada e abbiamo fatto il roccocò, proprio nei vestiti ci sono gli odori del roccocò e tutte le persone che poi mi stanno vicino mi dicono: ma oggi hai fatto il roccocò? Che si sente proprio l'aroma proprio nei panni, nei vestiti, è incredibile. Se vi è piaciuto questo video mi raccomando lasciate un bel like e iscrivetevi al mio canale Simone Esposito Pasticcere e anche su tutti i social sempre come Simone Esposito Pasticcere, ovunque. Ci vediamo alla prossima ricetta, ciao a tutti.